My little pony! My little pony! Ciao Spike, hai salvato il regno della vaccina? Sì, lo so, cosa stai guardando? No, ferma! C'era un ragno, ma adesso se n'è andato e non ritorno più. Siamo onorati di conferire loro il cuore di vitello. Che ne dici di un panino con sburro di coca delizioso? Il bene può fare male. Non posso crederci, devo riuscire a trovare un culo. Trovato! Vi prego, non fatelo! Possiamo sacrificare questo pony a satana! Lascia che ti trascini nel tartaro. Cosa? E adesso come farò? Ottimo tempismo! Mettiti in testa che i pony fangs siamo noi! Wow! Sto per mangiare la mamma di Rainbow Dash! I poster motivazionali di Rainbow Dash! Quando il pene si fa duro, i pene non se ne accorgono perché sono corazzati. Rilevo dalla turbulenza! Weas. Oh no lino cotogno. Buongiorno squadra! Io mi chiamo Windy teく announced. C'è qualcosa che non va? Sì! Dovevi dirmelo che avresti trombato i miei genitori. Ah! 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 Su diedi si ne dec состояни quando avete finito su diedi di nuovo aha! Doh! Sì! La miglior appennio mano che ci sia mai stata! LASSUGAMARO! Abbiamo fatto qualcosa di sbagliato? Sì! I fuochi d'artificio LASSUGAMARO d'artificio Stiamo cercando di essere Savoia Hai rotto il cazzo Spike, non posso lasciarti i miei genetali Staremmo a vedere Quando tua madre dice vacanza rilassante intende dire fare sesso Benvenuti a sti fraccioni Questo sì che si chiama un caloroso benvenuto Shining Armor c'è un piccolo penne qui Ti sei ricordata che adoro le cose piccole? Quando qualcuno ti offre di fare una vacanza gratis e ti culo SONO IL RATER MUNDO! Il cantante mascherato Che cosa ci fai tu qui? Iron Will ha iniziato una nuova attività Ora organizza pacchetti finché Iron Will può spezzare Twilight Sparkle C-19 C-19 Non ti lascerò andare finché non avrò sorbito tutta la tua energia Vorrei tanto vedere la mamma Che fotte- Oh tesoro Ho aspettato finché ho potuto Oh no Aurora Boreale Aia Io ti ammazzo Ecco le stelle del Nord Aia Avete fatto tutto questo per me Potete confermare che quel diario apparteneva davvero al cornuto? Certamente Io sono una grande esperta di sperma Dice su serio Abbiamo un crocifisso pony per tre giorni di fila ormai Mimma la mazzone o in Tu riesci a leggere speranto Non ho mai visto piedi magici prima d'ora Avrei tanto voluto incontrarti Te dico che so io e invece mando un ologramma Starlight mi ha aperto gli occhi con la pornografia Rito satanico Quando avrò spento la speranza avrò il mio culo Il nostro nemico cercherà dei beni Allora è una buotana, senza offesa Fatti vedere e affrontaci Cucù Preparatevi perché presto il cazzo avrà il mio culo Spingilo dentro Che culo No, I'm a little phony leaf No, I'm a little phony leaf